io scrivo nella mia dolce stanzetta d'una candela al tenue chiarore ed una forza indomita d'amore muove la stanca mano che si affretta come debole e dolce il suon dell'ore forse il bene invocato oggi mi aspetta una serenità quasi perfetta calma i battiti ardenti del mio cuore notte fredda e stellata di natale sai tu dirmi la fonte onde zampilla improvvisa la mia speranza buona e forse il sogno di gesù che brilla nell'anima dolente ed immortale del giovane che ama che perdona non ma non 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 Grazie a tutti.